Ваня сюда, Ваня. Breaking the law.
pericolo che c'è lo terremo a distanza. Me ne sto qui da solo con te, voglio farlo prima che il cielo crolli sulla stanza. Fammi respirare solo un attimo di pace, questo sorso d'aria pura finché c'è. Voglio dedicarmi solo agli affetti a me più cari, specialmente se si tratta di te. Fammi assaporare questo attimo di pace per sentirlo fino in fondo dentro me. Oggi che anche sogni atterrano e chiudono le ali, perché è tempo di volare non è, non è. Vista la città dalla collina sembra un gigantesco flipper con tutte quelle luci, anche se questo gioco non è, le palline siamo